Oh, non posso crederci. Dimmi che non sto sognando. Guarda, Flounder, hai mai visto qualcosa simile a questa meraviglia in tutta la tua vita? Perbacco! Che forza! Che cos'è? Non lo so. Ma scommetto che scatto e lo so. Cos'è stato? Hai sentito qualcosa? E questo che sa cos'è? Ariel! Flounder, avanti vuoi stare, calmo? Non c'è niente di cui aver paura. No, non c'è niente di cui aver paura. Brutto prepotente! Flounder, sei proprio un pesce rosso.